Ciao sono Tony e ogni giorno guardo CiaTV e mi diverto tantissimo, ciao! Un saluto a CiaTV! Ciao TV e un bacione a tutti gli artisti napoletani! Sono Marianne e vedo sempre CiaTV! Anche io la vedo CiaTV, voi la vedete! Io vedo sempre CiaTV! Io lo vado un bando! Ciao!